Tanti auguri e complimenti, visto che noi la conosciamo tutti qui a Spinea, assolutamente. Felicità, cosa vuoi. Forse, non so, i suoi genitori saranno ancora più felici, che sono diventati nonni. Da Spinea, paese natio di Federica Pellegrini, arrivano tanti messaggi di auguri per la neomamma e la piccola Matilde. Arrivata dopo due giorni complicati, come ha scritto il papà e marito della campionessa, Matteo Giunta, in un post sui social. Qualcuno, tra i suoi compaesanni, spera anche che possa crescere una nuova stella del nuoto. Augurissimi e speriamo che diventi una campionessa come lei. Sono contenta per lei, tanti auguri. Complimenti, tanto io sono diventato nonno, per cui so cosa vuol dire. Tanti auguri Federica Bonanno, tanta serenità e pace sopra il nostro tetto.